Ciao animali, essendo oggi la giornata dei cetacei magici facciamo una balena che avendo un grosso cervello verrebbe essere molto intelligente invece è stupida come un plankton il corpo è abbastanza semplice, ricordatevi le pinne, l'occhio siamo lì poi la andiamo a bagnare e con i colori veramente ci sbizzariamo facciamo un bel melting pot di balena abbiate solo la cortezza di dividere la pancia che è un po' più chiara le pinne un po' più scure ricordatevi di fare anche il piccolo angioletto davanti a lei che è scritta l'immensità della vita qualcuno magari pensava sta balena sarà in mare e invece no, sta balena è morta quindi la facciamo in cielo con le nuvolette ripassiamo con l'inchiostro, qua è pericoloso, se sbagli sono bestemmi volevo mettere anche l'aureola ma ho decretato che fosse una balena cattiva avete la vostra illustrazione, vola piccola balena senza cielo